usciamo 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 andiamo andiamo che fai usciamo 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 si usciamo andiamo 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 dove andiamo andiamo usciamo prendi il guinzaio prendi prendi il guinzaio cerca cerca il guinzaio cerca cerca eccolo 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 prendi andiamo che andiamo lo vuoi dire a tutti che sei un bravo cane che sei educato svegliati svegliati lo vuoi dire a tutti che adesso sempre andiamo a stare seduto diglielo andiamo diglielo che vogliamo andare sempre in giro che siamo bravi si quanto sei bello tyson hai sonno